La Lega Calcio Friuli Collinare è ormai una realtà consolidata e conosciuta in tutto il territorio regionale. Ma è ancora un sogno non del tutto realizzato. Lo sarà solo quando diventerà sentimento comune della maggioranza dei praticanti l'idea che il calcio debba essere inclusivo e non selettivo, che la vittoria non è il risultato tecnico ma la capacità di coinvolgere più persone possibile, che la classifica ha meno valore dell'integrazione, del rispetto, dei rapporti interpersonali e dell'amicizia che lo sport sa creare. Ecco, solo allora si potrà dire che il sogno iniziato 40 anni fa sarà concluso. Io ci credo ancora. Tanti auguri a te, LCFC, per i tuoi primi 40 anni di vita. Mi ricordo ancora l'impegno notevole, però ricordo anche il piacere di lavorare per questa iniziativa di un calcio puro, non legato al denaro, dove i giocatori giocano per il solo piacere di divertirsi, si fanno le partite in pratica tra amici. In questa nostra piacevole follia, diciamo, di giocare un calcio diverso, eravamo contenti di farlo. Io ricordo nel mio periodo tanto lavoro, ma anche tanto divertimento. Tanti momenti sono stati difficili, tanti momenti hanno visto la riscossione di successi notevoli. Poi abbiamo anche avuto modo di incontrare anche le organizzazioni delle altre regioni italiane con tanti successi sotto il punto di vista calcistico specialmente. L'esperienza fatta in quei momenti è stata realmente un'esperienza di vita, ha permesso di allargare gli orizzonti a cominciare da me, ma anche per tanti altri ragazzi che hanno fatto di questa, chiamiamola anche missione, e una propria modalità di vita. La Lega Calcio è una fucina di idee, il suo consiglio è un insieme di persone che si confrontano con un unico obiettivo: far giocare al calcio divertendosi, ma con un'organizzazione, devo dire, efficace. La nostra idea di calcio è un'idea alternativa alla classica proposta, perché si basa su principi completamente diversi. E abbiamo continuato con questa strada, a cercare di anticipare i tempi. A volte abbiamo fatto giusto, a volte sbagliato, ma la storia ha detto che abbiamo più volte fatto giusto che sbagliato. Ecco, queste sono state le motivazioni per cui mi hanno fatto stare, continuo ad esserci e spero di rimanere per ancora un po' di tempo nella Lega Calcio. Un calcio dove anche gli atteggiamenti esecrabili che si vedono in giro non ci devono essere, ma un sano agonismo che faccia divertire. Questo è quello che è la Lega Calcio.